Stamattina sta invadendo il mio orto, sale velocemente dalla valle dell'Amato, salendo su per la costa e invadendo tutto il paese, coprendo alla vista tutto il panorama. Dovrebbero essere delle nubi convettive, avanzo lungo la stradina del mio orto e fotografo un po' quello che avviene, cercando di rilevare questo fenomeno. Il sole si vede appena in alto, dietro le case, nell'alto del paese. Mi piace fermare alle memoria questi aspetti della natura, effetti naturali e quelli realizzati dall'uomo, da me. Mi auguro che piaccia anche a voi. Il cielo lì è terzo e girandosi, ecco qua, è tutto coperto. La nebbia continua lentamente a salire. Ho visto.